rispettami sempre perché io sono la scandalosa e la magnifica perché io sono la prima e l'ultima io sono la venerata e la disprezzata io sono la prostituta e la santa io sono la sposa e la vergine io sono la madre e la figlia io sono le braccia di mia madre io sono la sterile eppure sono numerosi i miei figli io sono la donna sposata e la nubile io sono colei che dalla luce ecco lei che non ha mai partorito io sono la consolazione dei dolori del parto io sono la sposa e lo sposo e fu il mio uomo che nutre la mia fertilità io sono la madre di mio padre io sono la sorella di mio marito io sono la venerata e la disprezzata io sono la prostituta e la santa io sono la sposa e la vergine io sono la madre e la figlia io sono le braccia di mia madre io sono la sterile eppure sono numerosi i miei figli io sono la donna sposata e la nubile io sono colei che dà la luce ecco lei che non ha mai partorito io sono la consolazione dei dolori del parto io sono la sposa e lo sposo e fu il mio uomo che nutre la mia fertilità io sono la madre di mio padre io sono la sorella di mio marito io sono la sorella di mio marito ed egli è il mio figlio respinto io sono la madre rispettami sempre io sono le braccia di mia madre io sono la scambola della magnifica eppure sono numerosi i miei figli io sono la donna sposata e la nubile io sono colei che dà la luce ecco lei che non ha mai partorito io sono la consolazione dei dolori del parto io sono la sposa e lo sposo e fu il mio uomo che nutre la mia fertilità io sono la madre di mio padre io sono la sorella di mio marito ed egli è il mio figlio respinto rispettami sempre poiché io sono la scandalosa e la magnifica perché io sono la prima e l'ultima io sono la venerata e la disprezzata